Ma lei Piero è tutto per noi Dai Cus! Noi ci crediamo dai Cus! Cus, Cus, Cus! E che Cus sono tutti? Ci crediamo dai! Dai Fendu, vai Fede! Cus, c'è con i Cus oggi, Cus Torino, Cus Torino Dai Milano! Cus, ci crediamo! Cus, c'è con i Cus, c'è con i Cus Torino! Dai Torino! Dai Torino! Dai Torino! Collo! Bravo! Dai, vai! Dai, vai! Apri, apri! Tutta, tutta! Apri! Vai! Dai! E vai! Bravo! Bravo! Vai Fede! Vai Fede! Vai Fede! Dai Quattro! Vai Fede! Vai Fede! Vai Fede! Vai Fede! Vai Fede! Ehi, blocchiamo! Ehi, blocchiamo! Ehi, dai! Ehi, buttalo fuori! Vai Fede! Vai Fede! Vai Fede! Vai Fede! Vi! Vai Fede! He fuori. Chiuseppe! Vai Milano! Alltså, balzi! Vai Fede! Vai Milano! Vai tranquillo! 10 metri! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai, vai! Vai Gerino! Veloce! Vai Milano! Vai Milano! Punizione! Pali! Pali! Niente pali? Vai Milano! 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 Vai Giulio! Vai Giulio! Vai Giulio! Vai Giulio! Vai Giulio! Vai Giulio! Bravi! Tranquilli! Dai Milano! Occhio ragazzi, occhio! Bravo, dai! Dai ragazzi, dai Milano! Dai Torino! Vai Apri! Dai Milano! Dai Milano! Dai Milano! Dai Milano! Dai Milano! Dai Milano! Porta ma sicura! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai Matteo! Correre! Vai Matteo! Torino! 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 ma c'era l'avanti di prima e l'avanti di prima dov'è? ma che cazzo dice? vabbè vai Milano dai veloci 10 metri apri dai che buona vai vai Jack vai Jack bravo bravo Fede vai Fendu vai Milano vai Torino vai Torino avrai gambe dai vai Chichi continuo vai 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 Tosco vai bravo Non è una partita di calcio, è una partita di rugby Dai Milano con calma Dai Milano Dai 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 Bravo Dai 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 Se non la tolti no, aveva fatto i 10 metri Infatti Vai Milano Da Gugliel Dai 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 Torino Bravo Tenuta Guarda che ce ne sono due E la tenuta La tenuta invece no Lascia stare, lascia stare, guarda Lascia stare Lascia stare, lascia stare Dai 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 Maloppa E questa E questa Sono tenuta questa Ragazzi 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 calma No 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 No, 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 no. No, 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 no. Vede, piano! Calma ragazzi, calma! Ma sono attaccati, sono! Dai Milano! Dai Milano! Dai Milano! Dai Torino! Apri! API! Turnover! È passato il tempo! Quarish! Vai Milano! Vai Torino! Vai Milano! Dai Torino! Bravo Vitto! Avanti! E' avanti! Per avanti se si era toccata! Vai Milano! Bravo Vitto! Bravo Vitto! La forte mischia! Tu ci hai messo la mischia! Questa è la mischia che vogliamo! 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 Come dietro! Spera! Vai Torino! Se pareggi con bonus, sì, perché vai a tre punti. Vai ragazzi, forza! Vai Milano! Vai Milano! Bravi Milano! Forza Toro! Vai Milano! Vai Milano! Forza Toro! Uno, due, due, tre, tre, quattro, uno, uno, cinque, sei! Vai Milano! Tienlo su, tienlo su! Via, via, raga, via! Vai, dietro, dietro, dietro! Vai sali! Bravo! Vai Milano! Vai Milano! Vai Milano! Vai Milano! Grazie! Torino! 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 Vai! Vai Milano! Torino! Torino! Vai Milano! Cuorano! Grazie a tutti. Corino! Vai Milano! Allora! Per ora, vai Milano! Vai Milano! Fuori gioco! Vai Milano! Vai andiamo a giocare di là! Bravo Fede! Bravo! Apri, apri, apri! Lascia stare, lascia stare, lascia stare! Vabbè ma non possono dire che questo è stronzato! Cosa c'aveva? Ha fatto avanti! Come fa avanti se non è caduta? Avanti è quando cade! Lascia stare, lascia stare! L'avete visto in altro sport! E perché è per l'iscizio? Era avanti, era avanti! Ha ragione lui! Sì, era avanti! Perché lui l'ha tenuta in mare! No, l'era passata e lui era avanti a... Era avanti! Era avanti! Non se non l'ha visto l'arbitro! Vabbè ma poi è un avanti quanticine solo in una partita! Non se ne mette avanti! No ma era avanti questo! Non l'ha visto! Non l'ha visto l'arbitro! Non c'è nessuno! Arbitro! Bravo! Vai Michel! Dai Milano! Dai ragazzi! Milano! Bravo! Vai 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 vai! Vai bravo! Vai fuori adesso! Non sono agliarato! Dai Milano! dai Milano dai Milano bravo dai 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 ragazzi salire ho tentato la francese bravo vai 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 Jack vai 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 schienzo schienzo su schienzo su tor 9 tor 9 vai tranquillo vai tranquillo vai dai salire coprire coprire diretta vai Milano vai Milano dai CUS Milano dai Milano vai Milano vai Milano bravo dai apri dai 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 Matteo tutti in fuori gioco quelli lì tutti in fuori gioco dai d'avore dai vai toglie Kiki, toglie! Milano, forza! Dai Milano! Nooo! E' questo! Forza, forza! Corri! Vai con lui! Bravo Petty, bravo! Bravissimo Pinto! Vai Milano! Dai Costa! Forza Milano! Dai Fede! Dai Fede, andiamo a fare sta meta! Dai sta meta! Bravo Fede! Bravo Fede! Bravo! Vai bravo, vai la chiusa! Guarda Banchi! Guarda Banchi! Guarda Banchi! Arbata! Guarda Banchi! Guarda Banchi! Guarda Banchi! Guarda Banchi! Guarda Banchi! e manchiamo tutto così puttalo fuori vai che hai vinto dai Cus dai Milano dai tuoi stappato come fa dai Culi forza vai tu vai Milano forza Milano non molliamo vai Milano vai Milano vai apri vai apri vai Matteo bravo vai vai Milano vai Milano vai Milano vai Milano vai Milano vai Milano porno vai Milano vai Milano bravi dai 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 milano Vai, vai Simo! Vai, Fede! Che è successo? Ma cosa hai visto? Ma cosa hai visto? Questo non l'ho capito! Questo non l'ho capito! Ancora! Vai ancora il touche! Vai! Vai, vai, vai! Calma! Dai, Cus! Dai, Toro! Forza! Bravo! Bravo, Fede! Vai, vai! Vai, Milano! Vai, Bolso! Vai, Bolso! Bravo! Vai, Matteo! Vai, Matteo! Alla grande! Bravo! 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 Guarda che lì! Guarda che lì! Dai, Milano! Vai, vai, vai! Così! Dai, dai! Tra la tenuta eh? Non l'ha fatta eh! Dieci metri ragazzi! Dieci metri! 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 Dieci metri!